La prima volta che ho partecipato non avevo molta voglia di parlare e raccontare, passavo la parola agli altri. Mi sentivo spaesato perché non conoscevo nessuno. Nel tempo mi sono aperto e ho raccontato cose mie personali. Non avrei mai pensato di riuscire ad aprirmi col gruppo. Ho capito che siamo tutti nella stessa barca e che remiamo tutti nella stessa direzione, ossia stare meglio. Finalmente ho ritrovato quelle emozioni, quelle piccole cose che ti fanno gustare la vita, e posso dire di essere in questo momento contento di aver ritrovato la sobrietà, di aver ritrovato la forza, l'energia. Sento queste emozioni in maniera molto forte, tutte le cose, le sensazioni che ci sono nella vita che merita di essere vissuta. Quando ho deciso di smettere è stato un percorso lungo, faticoso. Ho sperimentato questo laboratorio bellissimo perché mi ha permesso di sostituire una cosa diversa alle sostanze e ho sentito anche la mente tacitarsi per lasciare spazio al momento che stavo vivendo. Mi è servito a sentirmi meglio e a capire che c'è un altro modo di stare in contatto con me stessa. Un modo finalmente sano e con meno pensieri di fragilità. Tempo fa non provavo più emozioni. Dopo che sono entrata in questo gruppo ho visto una cosa che non avevo mai visto e mi ha dato un'emozione stupenda, che è stata la prima volta che ho provato il mio cuore a aprirsi. Ho iniziato veramente a capire cosa vuol dire provare a certe cose. Si sta molto bene, mi sento molto meglio, su di morale. Sento le mie emozioni, sento quello che provo, ma riesco a sentire anche quello che provano gli altri. Tutto quello che si fa insieme crea delle emozioni palpabili, le emozioni non mentono, le emozioni sono sincere, ti riempiono a tal punto che quando esci, quando è finito la serata, te le porti dentro, te le porti a casa.